In Italia i giornali ma soprattutto le televisioni che ancora appartengono al mio gruppo e alla mia famiglia sono tra i nostri più decisi critici. Perché? Perché? Evidentemente vi manca il sole dell'Italia. Non siete venuti e non avete mai acceso, mai acceso, mai acceso, mai acceso una televisione italiana. At home it's a different story. This is one of his campaign videos meant to be sung together. Presidente siamo con te. Meno male che Silvio c'è. Siamo la gente che mai non si arrende, che tende la mano, che forza si dà. Presidente siamo con te. Meno male che Silvio c'è. Viva l'Italia, l'Italia che ha scelto di credere ancora in questo sogno. Presidente siamo con te. Meno male che Silvio c'è. Dillo così, con quella forza che ha solamente chi è puro di mente. Presidente siamo con te. Meno male che Silvio c'è. Presidente questo è per te. Meno male che Silvio c'è.